La motivazione, dimotivirum, dimotivirum, la motivazione, dimotivirum, dimotivirum. Il progetto, inteso come programma, Deaplan, Deaplan. Il progetto, inteso come programma, Deaplan, Deaplan. L'educazione, Dierzion, Dierzion. L'educazione, Dierzion, Dierzion. Riascolta e ripeti. La motivazione, dimotivirum, dimotivirum. La motivazione, dimotivirum, dimotivirum. Il progetto, inteso come programma, Deaplan, Deaplan. Il progetto, inteso come programma, Deaplan, Deaplan. L'educazione, Dierzion, Dierzion. L'educazione, Dierzion, Dierzion. Riascolta e ripeti, ancora una volta. La motivazione, dimotivirum, dimotivirum. La motivazione, dimotivirum, dimotivirum. Il progetto, inteso come programma, Deaplan, Deaplan. Il progetto, inteso come programma, Deaplan, Deaplan. L'educazione, Dierzion, Dierzion. L'educazione, Dierzion, Dierzion. Riascolta e ripeti, ancora una volta. La motivazione, dimotivirum, dimotivirum. La motivazione, dimotivirum, dimotivirum. Il progetto, inteso come programma, Deaplan, Deaplan. L'educazione, Dierzion, Dierzion. L'educazione, Dierzion, Dierzion.